e via via ecco stiamo andando in missione mamma ti voglio bene se muoviamo sai che ti ho voluto bene stiamo per morire oddio ci sono anch'io ci sono anch'io c'è anche il bonnie scazzo ecco il qua basta che ti punti però la parola segreta è da culo se uno muore devo darlo mazzeranno uno alla volta dai fatemi vedere le facce cerco lo vedo il lucio ha già passato poi c'è marco lo vedo edo già ne manca uno a lì dove ti che mi ha fatto paura basta